Così Facciamo presto Va bene, adesso davanti è quella luce Non vuole essere disturbata con tutte le fotografie Bella Non le daremo fastidio Basta non parlare Sì, passare alle palpebre E aprirle lentamente Ecco Vieni, sediamoci qui Non preoccupassi No Bellissimo questo luce Forse ci vorrebbe anche un po' di vento Adesso basta Un momento Ti basta così Dai, su, dai Non ce la faccio più Guarda, sono stanzissima Ci vediamo domani Mua Mua